Stanno tenendo fermo Edoardo, stanno tenendo fermo Edoardo per la prova, se no finisce l'effetto sorpresa Forza donna Lisi Abbiamo anche Nikita Dai dobbiamo arrivare a 4.000, forza Lei è la colpevole, è la colpevole, è lei, mettete sta maglietta Mettete sta maglietta, avanti, avanti retro Ok, allora, un attimo di attenzione, adesso arriveranno Noi facciamo, prima di partire facciamo 1, 2, 3, diciamo tutti insieme il nostro inno di battaglia che è? Esatto E poi si parte, ok? Siamo quasi pronti, quasi pronti, quasi pronti tutti Allora, io li diamo qui Stanno arrivando? No, non sono loro, scusatemi Falso allarme Edoardo di solito fa così Falso allarme, ho visto Elena che si girava verso dietro e faceva così Diciamo che siamo abituati ai ritardi di Edoardo Non c'è problema, ma noi siamo qui per aspettarlo No, non l'abbiamo tolta No, non l'abbiamo tolta Ok, tutto sistemato Mi è molto piacere, sono la via io Tu sei la via? Certo Sono stata l'avvocato di Sottiglio Eh, lo so, lo so che hai fatto anche parecchio Ah, tornavato Bravo, sì, sì Dai, dai, che ricominciamo No, no, fanno pure lei Ah, stanno arrivando veramente, li vedo Stanno arrivando Giuro, giuro Giuro, li ho visti Giuro, sulla mia vita sono lì Giuro Sono stati avvistati Giuro che lo posso dire Da Alessandra, quindi Eccoli, 3, 2, 1, eccoli, li vedete Eccoli Allora, Edord e Antonella, venite qui Dove siamo noi? Dove è il microfono? Venite qui Uuuuuh Giuro, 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 Giuro Edoardo e Antonella Eccoli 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 Stanno arrivando Un applauso, però Va forte Tranquillo, Edoardo Non avevamo organizzato nulla Edoardo, è stata una cosa improvvisata così Una cosa improvvisata Una cosa per pochi intimi Per pochi, pochissimi M è piccola L E non ce l'hai chiesto Sono intanto al serato Hai visto cosa mi stai facendo fare? Hai visto cosa mi stai facendo fare? Hai visto cosa mi stai facendo fare? Ci abbiamo quasi 4.000 persone in diretta Ciao Ciao Lui è il coreografo principe A me non mi piace più Che bello Eccoli Io direi che ci siamo, no? Edoardo, vieni Siamo sopra i 4.000 eh Puntiamo ai 5 4 e 2 4 e 2 Siete pronti? Uno Due Tre Applauso Applauso Così a schiaffo Dai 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 Forza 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 Aspetta dobbiamo riscaldare No, non canta No, non canta Facciamo un riscaldamento vocale E partiamo Sì, è bellissimo Guarda Mi chiamo io non ho mai cantato in vita mia cioè davanti a della gente Al matrimonio di tuo fratello C'è sempre la prima volta Guarda lì Che bella Allora ci siamo Edo? Uno, due, tre Uno, due, tre Non c'ho la voce Non so capace Queste cose non le so fare Non le so dire Non ci sono lì A chiudere il petto sotto a casa tua Appena divi Tu mi chiedi Sentiamo E Oh, io ti risponderò E Oh, oh E anche se voglio sentirte addosso Penso che stare un pò più leggeri Sia la cosa più bella che posso Nel temperare dei milli Ho dedicato tempo a tutto quello che Che devo mancarsi Ho un po' pensato che Tu non puoi regalare un'incasso che non voglio dare Perché non sei così Oh, questa cosa mi chiede a fare di questo Tu non sei, ci andiamo da qui Oh, tu mi prendi la madre Ti dici il cielo sanotte Ti dici una volta apposta per farci sorridere Tu non sai dove andiamo Ma non è ricordante Se ci siano qui con me che mi si scrive Tu mi guardi, io ti guardo me E devo restare, dove stare con me Con la testa, sulle nuvole E tu non puoi regalare un'incasso che E tu non puoi regalare un'incasso che Mi chiedi che cosa c'è Non sono bravo a riscordere Facciamo un bacio soltanto per te Tu mi prendi la madre Tu non puoi regalare un'incasso che E tu non puoi regalare un'incasso che E tu non puoi regalare un'incasso che Grazie mille Più forte l'applauso a Edo Vuoi dire qualcosa? Vuoi dire qualcosa? Questa è Elenia? Sei l'amica di Antonella? La mia presenza vale più di mille balli E' che carino che è tutto che fai le putine e le miotte Tutto stanche stanche E' le miotti Non lo sa, non sa cosa fa E' imbarazzato, emozionato E' il cuccio Ma balla nel frattempo Lei fa le foto, mi fa le foto che non sei capace E' infortunata, è infortunata Vai, vai, facciamo la foto, tieni, tieni Che faccio? Mi guardo Ma poi è ballato bene Sono in regia 3 oggi praticamente Sono in regia 3 oggi E' emozionato Vai ragazzi, io passerò col cesto delle offerte Per chi volesse Ma tu sempre chiedi dei soldi Io il mutuo da pagare a fine mese Qua ballano ancora Edo è imbarazzatissimo Asciughiamo la fronte a Edo Che tanta fronte tra l'altro Ricordiamo Oh, mica il regia 3 è veramente qua Ogni tanto mi inquadro anche io Per farvi vedere che sono sempre io che riprendo Vedendo? Ripetilo Dai cazzo Le prime magliette firmate Ma poi non sai scrivere Cosa fai? Io so, la maglietta al contrario Non ti sta capendo Fate un libretto di istruzioni Applauso Grazie a tutti Ma che dai per amore? Vieni Prego, figurati Mazzo è caldo regà Eccolo qua Vincenzo Pure la penna delle magliette Cercare E' la prima firma Questa vale oro Questa vale oro Vai, dammelo, passamelo Questa hai firmato Non sai che mi girate Grazie Allora, la sera Dove sei qua? 3, 2, 1 Hai dovuto anche mezza bene Vai, vai 2, 1 Vai, 2, 1 Oh, di chi è questa maglietta? La penna Edonardo, questo è giuro No, non è mia Piacere Di che è questa penna? Finire, è la novità Guarda La penna Che c'è? Non lo tiro ma fuori Beh, raga, che dire? Bacio, però piano Eh, raga, già Bacio Al primo appuntamento Che dire? No, non è Sto scherzando, signora Questa è una palese regia tratta Cosa? Ah, chi c'è? Tacci nostra Giovanni, salutiamo Giovanni Piano, regà Piano Come è impossibile? Ah, perché là c'è Antonella Nel delirio, Antonella Prego Vai, ci mancherà Gli avevo promesso Una regia 3 No, questo è il regalo Piacere, l'abbiamo Facciamo la palosa No, magari due Cioè, l'abbiamo Piacere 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 No, no, no ciao ciao vai mi piace sono un po' struccata io è perfetto, tu sei napoletano vai lui e voilà un ruolo di riflesso sono belli oggi vieni caro, io la faccio io vieni non me la direi ah non me la direi come cazzo mi inquadro io siete tutte belle non vi vergognate venga signore ci mancherebbe ok grazie grazie a lei eccoci qua saluto in Italia vieni vai al fly devo riprendere questo è un birino se li vedete davanti e dietro è troppo ciao Matteo ciao Makita ci faccia abbracciare ciao Matteo immaginavo bella signora bella signora ancora volare si può sempre volare di sunshine reggae si può sempre volare io la tengo sempre nella playlist nel tempo si può volare Nel tempo si può volare. Grazie, Matteo. Io di qua, grazie a voi, ragazzi. Grazie, veramente. Siete bellissimi, siete. È stato prezioso. Te lo fotto col cuore. Grazie. Senza chiedere niente in cambio. Poi quello che sarà sarà. Ciao, grazie. Mi fate emozionare. Ancora poi mettete il cartello. Che si arriva a girare un casello, eh. Metti il cartello. E dovevano sono là, regà. Non è in basso a uno, eh. Sì, sì. Uno, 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 uno. Apre, Matteo, apre. Ragazzi, io... Vada, vada, vada. Vada, vada, vada. Vai! Ci incischia. Ma questa è la nostra cosa. Possiamo fare tra forze. Si manca l'eve. Si è in piazza l'ante. Quelle bimbe. Beh, lì, grande. Hai veduto la ragazza, grande. Vai, vieni. C'è una pavola, se me la fai tu. Anche dovevamo farla di tre aggiornamenti, ma non so, dove l'altra. È sparita. È sparita. No, Matteo, sorrini. C'è il meglio, il meglio, il sorriso, il dottor Smile. Anche io. Ma è massimo, massimo. No, mi siete fuori di testa completamente. Vedi che c'è qualche uomino, anche. Bravo, Carlo, vedi qua. Il camionista verde. Quante è la lista, questo camionista? Mi avete fatto... Vai. Stai sbagliando, mi sono bravo, ragazzi. Grazie mille, gentilissimo. Grazie mille. Andiamo a fare l'ultimo saluto con Edo prima di chiudere la diretta. Aspetta. Si riesco ad arrivare, dai. Le miotte, ancora vivo? Grazie. La fate respirare, le miotte, che mi stiene. Ciao, Matteo. Ciao, Matteo. Un saluto dalla regia tre, prima di chiudere. È stato bello. Grazie, ragazzi. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. E per le offerte, chiaramente. sapete, vi lascio lì, banno volendo. Non posso fare una foto? Alla stessa dire che chiudo qua, sì, lì. No.